E poi? A cosa è servito tutto questo? A sembrare a me stesso forse un po' più onesto? No, non è la bocca che parla, ma è il mio cuore, che scioltosi finalmente da finte catene, comincia ad andarmi stretto nel petto. Allora mi alzo dal letto e guardo fuori la finestra. La luna non parla più. Echi lontani affollano la mente, che acerba rinasce ogni volta tra nuovi pensieri. E nel cielo, solo brevi sussurri di una stanchezza celata tra falsi sorrisi, che come nebbia si fa spazio fuori e dentro i miei occhi. Non più lacrime, non più inchiostro per scrivere il dolore. È proprio vero. La luna non parla più. Quale motivo per farsi sentire in una notte che del nero ha fatto il proprio inno? Forme antiche volano ora nell'aria. Voci di un tempo che non sei più tu. Come il bambino che nasce e l'uomo si arrende. È vero, purtroppo. La luna non parla più. Ma in fondo ancora grida in silenzio, senza disturbare. In fondo è notte, e chi non vuol riposare lo vada a fare altrove. Qui non ci si può permettere neanche il lusso di soffrire. Forse un giorno, quando il sole si accorgerà della sua prepotenza, la luna prenderà il coraggio e, circondandosi di nuove stelle, farà sentire di nuovo la sua presenza. Ora è tardi e bisogna dormire. Il mio cuore lo sa e la mente lo asseconda. È proprio vero. La luna non parla più.